Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Mettiamoci nella presenza di Dio ed adoriamolo. Gesù, voi siete l'unico e vero amico. Voi partecipate alle mie pene, ve ne fate carico. Possedete il segreto di volgere ogni cosa in bene. Voi mi ascoltate con bontà quando vi narro le mie afflizioni e mai mancate di addolcirle. Vi ritrovo sempre in ogni luogo. Voi non vi allontanate mai e se sono costretto a cambiare dimora, continuo a trovarvi là dove vado. Voi non vi stancate mai di ascoltarmi, non cessate mai di farmi del bene. Ho certezza di essere amato se vi amo. Voi non avete bisogno dei miei beni e certo non diventate più povero nel comunicarmi i vostri. Per quanto io sia miserabile, nessuno spirito più nobile, più grande, neppure più santo potrà mai togliermi la vostra amicizia. La morte, che ci strappa altri amici, mi ricondurrà a voi. Nessuna disgrazia dell'età o della sorte potrà separarvi da me, anzi, non godrò mai più pienamente di voi e voi non mi sarete mai così vicino quando tutto mi sarà contrario. Voi sopportate i miei difetti con una pazienza ammirevole, neppure le mie infedeltà e ingratitudini vi feriscono, tanto da non essere sempre pronti a ricominciare, se io lo desidero. O Gesù, concedetemi di desiderarlo, affinché io sia vostro, ora e sempre, e così sia. Cari fedeli, abbiamo appena meditato sul Sacro Cuore come simbolo della carità di Gesù Cristo. Per gli uomini in generale il cuore è il simbolo dell'amore, degli affetti più profondi. Per il cristiano il cui cuore è rivolto a Dio, esso rimanda naturalmente a Gesù Cristo, nostro vero tesoro. Dove è il tuo tesoro, là sarà anche il tuo cuore, come dice il Vangelo. Per comprendere pienamente questo mistero, proseguire nel nostro cammino, è essenziale comprendere il significato del termine segno o simbolo. Un segno è ciò che rimanda a qualcos'altro. Un cartello, ad esempio, è un segno. Attraverso delle lettere mi indica un luogo, mi orienta verso una città. Io vedo delle lettere, ma comprendo una realtà diversa, forse lontana, come una città. Allo stesso modo, la bellezza della creazione, per esempio, è un segno che ci parla del Creatore. Le rose, i gigli, i tulipani mi fanno pensare a un Dio infinitamente buono e bello. Tutto mi rimanda a Lui e colui che ha fatto ogni cosa con sapienza e amore. Domani entreremo nel campo dei sacramenti, dove questa nozione di segno ha questa un'importanza fondamentale e sarà proprio attraverso i sacramenti che potremo approfondire il mistero dell'incarnazione del Verbo fatto carne. Torniamo ora al Sacro Cuore. Il segno è simbolo della carità ardente di Gesù Cristo. La devozione al Sacro Cuore è antica come la Chiesa, quanto la Chiesa stessa, come afferma Pio XII, poiché trae origine dal Vangelo. Uno dei soldati trasfilse il fianco con una lancia e subito ne uscì sangue e acqua. A parere Monial, nel secolo XVIII, Gesù Cristo apparve in modo nuovo a Santa Margherita Maria Alacoque. Le mostrò il suo cuore,
un cuore vero, visibile, palpitante, circondato di spine, acceso come un forno ardente, sormontano da una croce, versava sangue e luce. E da quel cuore trasfitto uscì una parola che non era solo un lamento, ma un giudizio d'amore. Ecco quel cuore che ha tanto amato gli uomini, che non ha risparmiato nulla per dimostrare loro il suo amore. E in cambio non ricevo della maggior parte che ingratitudini, indifferenza, disprezzo, specialmente in questo sacramento d'amore. E si tratta del Santissimo Sacramento che allora era esposto. Non disse, ecco il volto che ha pianto per voi, ma ecco il cuore che ha amato. Non mostro la corona di spine nei flagelli, ma la ferita del cuore, viva, aperta, ardente. È la porta della sua intimità, il segreto del suo Dio. Quindi, cari fedeli, Gesù Cristo ci ha dato come segno il suo cuore trafitto, un cuore che ha tanto amato gli uomini, per mostrare, significare, per manifestare l'amore infinito di Dio per ciascuno di noi. Affidiamo le nostre intenzioni al nostro Signore e al suo cuore sacratissimo. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe audinos, Christe audinos, Christe exaudinos, Christe exaudinos, Pater de celis Deus, miserere nobis, Filii Redemptor mundi Deus, miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis, Cor Jesu Filii Patris Eterni, miserere nobis, Cor Jesu in sino Virginis Matris a Spiritus Sancto formatum, miserere nobis, Cor Jesu Verbo Dei substantialiter unitum, miserere nobis, Cor Jesu Majestatis Infinite, miserere nobis, Cor Jesu Templum Dei Sanctum, miserere nobis, Cor Jesu Tabernaculum Altissimi, miserere nobis, Cor Jesu Domus Dei et Porta Celi, miserere nobis, Cor Jesu Fornax Ardens Caritatis, miserere nobis, Cor Jesu Justitiae et Amoris Acceptaculum, miserere nobis, Cor Jesu Bonitate et Amore Plenum, miserere nobis, Cor Jesu Virtutum Omnium Abissus, miserere nobis, Cor Jesu Omne Laude Dignissimum, miserere nobis, Cor Jesu Rex et Centrum Omnium Cordium, miserere nobis, Cor Jesu Equo sunt omnes thesaurix sapientiae et scientiae, miserere nobis, Cor Jesu in quo habitat omnis plenitudo divinitatis, miserere nobis, Cor Jesu in quo Pater bene silicum placuit, miserere nobis, Cor Jesu de quis plenitudine omnes nos accepimus, miserere nobis, Cor Jesu desiderium collium aeternorum, miserere nobis, Cor Jesu patiens et multe misericordiae, miserere nobis, Cor Jesu dives in omnes qui invocante, miserere nobis, Cor Jesu fons vitae et sanctitatis, miserere nobis, Cor Jesu propitio pro peccatis nostris, miserere nobis, Cor Jesu saturatum opprobris, miserere nobis, Cor Jesu attritum propter celera nostra, miserere nobis, Cor Jesu usquad mortem obediens factum, miserere nobis, Cor Jesu lancia perforatum, miserere nobis, Cor Jesu fons tutius consolationis, miserere nobis, Cor Jesu vita et resurrectio nostra, miserere nobis, Cor Jesu pax et reconciliatio nostra, miserere nobis, Cor Jesu victima peccatorum, miserere nobis, Cor Jesu salus in desperantium, miserere nobis, Cor Jesu spes in temorientium, miserere nobis, Cor Jesu deliciae sanctorum omnium, miserere nobis, Agnus Dei qui tollis peccata mundi, parce nobis Domine, Agnus Dei qui tollis peccata mundi, exaudi nos Domine, Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis, Jesu mitis et humilis corde, fac cor nostrum secundum cor tuum, oremus. Omnipotens sempiterne Deus, respice cor dilectissimi Filii Tui,
sin laudes et satisfactiones quas in nomine peccatorum tibi persolvit. Iisque misericordiam tuam petentibus, tu veniam concede placatus, in nomine Iusdem Filii Tui Iesu Christi, qui te convitata regnant in saecula saeculorum. Amen. Ponete mio dolcissimo Salvatore, il vostro indegno servo nel vostro santissimo costato e nel vostro cuore adorabile, che fornace ardente di purissimo amore, e salvo al sicuro. Glorifiamo sopra di ogni cosa amabile, sopra ogni bontà, sopra ogni bellezza, sopra ogni piacere, infine sopra me stesso e sopra tutto ciò che non è voi. O cuore amabilissimo, voi siete la mia forza, il mio sostegno, la mia ricompensa, la mia salvezza, il mio rifugio, il mio amore, il mio tutto. O cuore santissimo di Gesù, cuore augustissimo, Signore di tutti i cuori, io vi amo, vi adoro, vi lodo, vi rendo grazie e sono tutto vostro. O cuore d'amore, rimanete con me e in me, guidatemi, salvatemi, trasformatemi in voi. O cuore misericordiosissimo, cuore pietoso e buonissimo del Padre mio, del mio Salvatore, non negate il vostro aiuto al mio cuore indegno. Distruggete in me il regno del peccato e stabilitevi la virtù, affinché la vostra immagine che resti perfettamente compiuta e possa essere un giorno ornamento della vostra dimora celeste. E così sia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Così sia.